Si allarga il nuovo focolaio scoperto in un'azienda tra Mogliano e Preganziol. Nella ditta fino al 29 luglio scorso hanno lavorato anche 10 migranti dell'ex caserma Serena. Intanto oggi a Casier, nuovo giro di tamponi, man mano che i migranti risulteranno negativi andranno spostati. I primi 5 li ospiterà l'associazione Ilala Treviso, ma sulle successive destinazioni si riapre lo scontro. Focolai dalle vacanze all'estero, vertice governo-regioni. Il ministro Speranza propone ai governatori test rapidi per chi rientra da Spagna, Grecia, Croazia e Malta. Furbetti del bonus, Zaia sentirà uno a uno i 3 esponenti della Lega coinvolti e poi deciderà sul da farsi. La posizione di Forcolin è diversa dalle altre 2, dice Zaia. Per Riccardo Barbisani intanto potrebbe essere a rischio a breve anche il ruolo di capogruppo del Carroccio in Consiglio Comunale a Treviso, malumore in maggioranza, l'opposizione chiede un passo indietro. Furto in villa, padernello di paese, ladri in casa. Per la 4ª volta i proprietari dell'abitazione di via Sant'Ambrogio erano in vacanza al mare. A dare l'allarme il cane che ha insospettito i vicini. Santa Giustina sotto shock per la tragedia del ragazzino bellunese morto schiacciato dal masso mentre prendeva il sole con gli amici sul Piave. Taglio del nastro a Conegliano per la nuova risonanza magnetica che permetterà diagnosi più precise e novità si preannunciano per l'autunno anche per il nuovo ospedale. Bentrovati, buonasera telespettatori di Antenna 3. È nuovamente il Covid ad aprire il nostro telegiornale. Ci sono i dati della sera di Regione del Veneto con Azienda Zero che parlano di 33 nuovi contagi nella giornata di oggi. Dalle 8 del mattino a metà pomeriggio la provincia più colpita è quella di Padova con 17 nuovi casi, segue Treviso con 7. Quasi tutti questi casi si concentrano nel nuovo cluster che si trova in un'azienda tra Mogliano e Preganziol, dove fino al 29 luglio scorso lavoravano 10 migranti ospitati all'ex caserma Serena, ma continuano anche a preoccupare i casi di importazione con i rientri dalle vacanze da Spagna, Croazia, Grecia, Malta, mentre il governo con le regioni sta studiando test rapidi. L'ULSS 2 Marca Trevigiana ha scritto a tal proposito a pediatri e medici di base. Aumentano ancora i positivi lungo l'asse del terraglio tra la caserma Serena e l'azienda tra Mogliano e Preganziol, dove è stato individuato il nuovo focolaio di Covid. Qui fino al 29 luglio lavoravano 10 migranti provenienti proprio da Casier, ma per avere certezza sul nesso di causa tra la presenza di migranti e virus in fabbrica sono in corso diverse analisi. Il gruppo dell'igiene pubblica, dottoressa Pupo e dottor Ramigni, stanno indagando proprio per verificare se effettivamente è partito da uno dei soggetti che è all'interno della caserma ex Serena. La contabilità di fine giornata parla di 26 casi totali rilevati tra i lavoratori in meno di 24 ore, dato che comprende anche i familiari di un dipendente positivo. Numeri che sembrano destinati a crescere anche perché si attendono altri esiti. Solo nelle prossime ore saranno tamponati altri 70 magazzinieri autisti della ditta. L'altro fronte è quello dei casi da importazione, come dimostra la positività riscontrata di primo mattino su 3 conviventi della donna ricoverata in terapia intensiva al Cafoncello dopo essere rientrata dalla Spagna. Proprio il nodo dei rientri è all'esame di una riunione tra governo e regioni, dove la proposta del ministro Speranza è quella di procedere a test rapidi per chi arriva da Spagna, Grecia, Croazia e Malta. Daremo informazioni di questo, ma lo stanno facendo un po' tutti i colleghi, siamo tutti in linea, nel senso che la preoccupazione è quella del virus di importazione. In attesa di provvedimenti da parte del governo, l'ULSS 2 Marca Trevigiana ha diramato ai medici di base una nota perché sensibilizzino i loro pazienti di rientro da un viaggio a fare il tampone. Il messaggio è questo: guardate, contattate il servizio di igiene pubblica, contattate il vostro medico curante che è la sentinella vera che abbiamo nel territorio, e poi venite a fare i tamponi. Questa è la garanzia per voi, per i vostri amici, per i vostri familiari e soprattutto per i vostri nonni. Man mano che gli ospiti dell'ex caserma Serena risulteranno negativi al coronavirus andranno spostati da Dosson. I primi 5 li ospiterà l'associazione Ilal, ma sulle successive destinazioni si riapre lo scontro tra centrodestra e centrosinistra. Andranno portati dove ci sono delle strutture che possono essere naturalmente capienti per avere queste persone.
Richiedenti asilo dell'ex caserma Serena che via via si negativizzano. Come suggerito dall'ULSS 2 alla prefettura, i guariti dal Covid vanno trasferiti altrove, ma ancora una volta sono poche e dai posti limitati le strutture dove sistemarli. Ridotte al lumicino dai decreti Salvini, e i sindaci di centrodestra ancora una volta fanno quadrato. Io non è che non li voglio. Io non ho strutture al momento per ospitare queste persone. Sarà il prefetto che se ne occuperà. Da Casiera a Treviso la risposta è la stessa, non ci sono spazi. Per ora i primi 5 negativi al tampone saranno sistemati negli alloggi a disposizione dell'associazione Hilal, che più volte in questi anni ha tolto le castagne dal fuoco alla prefettura. Il presidente Abdallah Khezraji giudica positivamente il progressivo trasferimento degli ospiti. È un buon segnale, noi l'accogliamo anche con piacere, visto che loro non risultano negativi, quindi ovvio che questo sarà la strada per anche altri. Le accoglieremo in un appartamento da sole e quindi saranno tranquilli, però noi abbiamo tutte le garanzie da parte dell'ULSS che ci hanno confermato che non sono in pericolo per gli altri. Arriverà dal superamento dei decreti Salvini, aggiunge il segretario provinciale Giovanni Zorzi, l'alternativa ai maxi centri di accoglienza come l'ex Serena. Io credo che poi nessuno avrà più scusanti. Le caserme, i grandi centri andranno per forza di cose a diminuire e a dimagrire finalmente. Si tornerà al sistema di accoglienza diffusa. Voglio vedere se quei comuni a guida leghisti che tanto ora in questi giorni stanno dicendo i sindaci no alla caserma Serena saranno disposti a fare quello che dovevano fare 5 anni fa, cioè dar vita a quel sistema di accoglienza diffusa che è l'unico sistema che garantisce sicurezza, controllo e integrazione. E dal Covid al bonus Covid da 600 euro il passo in questi giorni è davvero breve, perché ci sono anche delle novità di giornata con il governatore Zaia che sentirà uno a uno gli esponenti della Lega coinvolti nell'affaire proprio dell'indennità da 600 euro e poi deciderà sul da farsi. La posizione di Forcolin è diversa dalle altre due, ha spiegato lo stesso Zaia ai nostri microfoni. È giusto dare un segnale, però è fondamentale che io prima di esprimere la parola finale, che ho già in mente, li incontri uno ad uno. La parola finale, e non promette nulla di buono, ce l'ha già in mente Luca Zaia, che comunque concede il beneficio del dubbio ai 3 esponenti regionali della Lega usciti allo scoperto per l'affaire del bonus dei 600 euro. Era stato del resto lo stesso Zaia 3 giorni fa a Marghera a chiedere di fare un passo avanti e confessare dopo la fuga di notizie dall'INPS. A 72 ore la linea resta quella del rigore, seppure con alcune precisazioni. Non sono 3 delinquenti. Sono 3 persone, hanno diritto ovviamente di essere rispettate come persone, hanno fatto una richiesta di bonus che è un diritto di legge e si discute invece sull'opportunità di fare questa richiesta. I cittadini hanno ragione quando pongono la questione dell'opportunità. Già, quella opportunità che fa rima con moralità e che sta portando i vertici della Lega al siluramento di tutti i soggetti a vario titolo coinvolti, come ribadito già di prima mattina dal leader Salvini, ma il sigillo dell'ufficialità manca ancora e lo stesso Zaia, che in Veneto ha la golden share del partito, dice che i casi dei consiglieri Barbisan e Montagnoli sono diversi da quelli del suo vice Forcolin. Rispetto ai casi abbiamo 2 casi di consiglieri che hanno fatto la richiesta e hanno ricevuto il bonus e poi lo hanno dato in beneficenza e un caso, nel caso specifico il mio vicepresidente Forcolin, che ha detto di aver avuto la richiesta fatta dallo studio associato. Lui è un commercialista, dice tutti hanno fatto tutto lo studio, ha fatto la richiesta. Quando è arrivata la richiesta di ulteriori documentazioni da parte dell'INPS, ovviamente Forcolin non ha presentato le carte, non ha mai avuto il bonus, non ha mai avuto niente. Lui dice ha avuto solo un demerito di aver detto la verità, potevo dire che non avevo fatto la domanda non ha mai avuto buon fine. Quindi sono posizioni differenziate di cui anche la segreteria dovrà tener conto? Beh, certo, va fatta un'analisi, fermo restando che la chiarezza è fondamentale. Casi diversi quindi anche perché il consigliere Barbisan non ha ottenuto solo il bonus di marzo ma anche quello di aprile, devoluto poi alla Proloco di Canizzano. Per dovere di cronaca, lo stesso Barbisan nell'intervista rilasciata alla nostra emittente aveva chiarito di aver ricevuto solo una mensilità. Il verdetto di Ferragosto è dietro l'angolo.
E la questione ovviamente ha fortissime ripercussioni elettorali, ovviamente va all'attacco l'opposizione, in questo caso il candidato presidente del centro-sinistra alle elezioni regionali, Lorenzoni. La notizia che non saranno ricandidati è una buona notizia e sono riusciti a mettere un taccone, diciamo così. Poco dopo la notizia dei 3 consiglieri regionali leghisti che avevano fatto domanda per l'oramai famigerato bonus Covid, Arturo Lorenzoni, candidato presidente in Veneto per il centro-sinistra, aveva espresso una condanna politica senza alcuno sconto, definendoli sui social non degni di sedere in nessuna istituzione del nostro paese. Che ora la Lega vada verso la non ricandidatura del vicepresidente Gianluca Forcolini e dei consiglieri regionali Riccardo Barbisani e Alessandro Montagnoli è per Lorenzoni un atto dovuto che però non cancella quanto accaduto anche dopo che la vicenda era venuta a galla. Il fatto che le scuse che sono state addotte non sapevo, ma qui o si sapeva, e secondo me è triste, da cittadino dico è triste, oppure se non si sapeva mi chiedo, ma chi ci ha amministrato in questi anni? Che non sapeva come veniva gestita la propria relazione con lo Stato. In entrambi i casi, secondo me, è molto molto preoccupante. E non mi si venga a dire della beneficenza, perché fare beneficenza con i soldi degli altri è umiliante per chi lo dice, oltre per chi se lo sente dire. Per cui secondo me è un episodio triste della storia della nostra regione. Lorenzoni continua ad essere impegnato in una campagna elettorale che lo sta portando in tutto il Veneto. A Mestre ha ricevuto il sostegno della lista Più Veneto in Europa Volt. Quanto sta accadendo nella Lega rimane comunque secondario, afferma, rispetto al progetto politico che sta promuovendo. Indubbiamente questo mostra una fragilità dal punto di vista così personale di alcuni, ma non è questo il tema che secondo me rafforza la proposta che noi andiamo a fare. E a dire la sua è anche il candidato presidente del Movimento 5 Stelle che è intervenuto questa mattina in diretta con Nicola Zanetti qui su Antenna 3. Le giustificazioni che abbiamo sentito sono quasi, qui in Veneto si dice peso taconda sbrego, è quasi più risibile la giustificazione del danno economico che è stato fatto al Paese, perché parliamo alla fine di 600 euro, caso di Barbisani 1.200 o qualcosa, cifre di questo tipo. Sostenere che è colpa del commercialista, che è colpa della moglie, che è colpa del socio, che è sempre colpa di qualcun altro, io credo che questo sia un'offesa all'intelligenza dei cittadini. E chi guadagna 8.000 euro netti dalla politica non può e non deve fare una richiesta di ottenere dei fondi per chi ha avuto un calo di fatturato legato al Covid, anche perché gli 8.000 euro sono rimasti tali e quali anche durante il periodo. E la bufera investe anche il Consiglio Comunale di Treviso, dove Riccardo Barbisan è capogruppo. Il caso Barbisan non è indolore neppure nella maggioranza di Palazzo dei 300. La vicenda del bonus da 600 euro che sta costando al consigliere trevigiano la ricandidatura alla regione potrebbe imporgli un passo indietro come capogruppo della Lega. Il sindaco Mario Conte non nasconde che il problema esiste. La beneficenza va fatta con i fondi propri. Nel momento in cui lui si è reso conto di aver percepito questo bonus, ha deciso comunque di rimetterli a disposizione della comunità, quindi comunque è un gesto apprezzabile. Dopodiché, ripeto, ognuno si assume la responsabilità delle scelte che fa. La questione morale deve riguardare tutti, dai cittadini agli imprenditori, ai disoccupati, ai dipendenti statali e ai politici, e quindi voglio dire, la questione morale è unica e deve riguardarci tutti. Conte fa sapere di volerne ragionare a freddo, non in mezzo alla bufera che sta investendo Barbisan. Siamo in contatto, ne parleremo con grande serenità tra qualche settimana, appena saranno delineati gli scenari regionali, dice. Sarà un momento di confronto con il gruppo consiliare e con i rappresentanti del partito cittadino e provinciale. Ma in maggioranza cominciano i malumori e la questione dovrà arrivare al pettine. D'altro canto anche dalle forze politiche di opposizione c'è chi invoca un segnale. Se è vero che chi rappresenta i cittadini a tutti i livelli deve farlo con disciplina e onore, commenta per il PD Roberto Grigoletto, è giusto ammettere l'errore e passare la mano. Più drastico ancora Luigi Calesso, di Coalizione Civica, candidato alla Regione per il Veneto che vogliamo di Arturo Lorenzoni, che chiede esplicitamente che Barbisan si dimetta da consigliere comunale.
Passiamo adesso alla cronaca, perché c'è da registrare un furto in villa Padernello di Paese. Ladri in casa per la quarta volta. I proprietari dell'abitazione di via Sant'Ambrogio erano in vacanza al mare. A dare l'allarme il cane che ha insospettito i vicini. Era partito come un piacevole weekend al mare, ma si è trasformato in un'amara scoperta. La casa messa a soqquadro dai ladri che se ne sono andati, fortunatamente portando via solo una collanina, un anello e 100 euro. Hanno persino staccato i quadri, credendo di trovare cassaforte a muro che invece non c'è mai stata. Tanta la paura della famiglia Busato, che rientrata in fretta da Jesolo, dopo la chiamata dei vicini, ha trovato cucina e camere da letto completamente sottosopra. A dare l'allarme il cane Cucchi, un bastardino di 5 anni, che ha insospettito i vicini di via Sant'Ambrogio a Padernello di Paese. Alla sera il cane, quando ha cominciato a abbaiare, il vicino di casa si è sospettito perché era un abbaio diverso dal solito, proprio da cattivo, mi ha detto proprio così. E io allora da lì ha alzato gli occhi, ha visto le pile andare giù dallo scantinato. E allora da lì ha detto: ma come mai c'è le pile? Non può essere. Dopo ha visto queste persone vestiti in nero, allora lì ha capito che c'era qualcosa che non andava, ha chiamato subito i carabinieri e posso ringraziare i nostri vicini di casa. I proprietari della villetta hanno già subito altri 3 furti, gli unici della via ad essere stati visitati dai ladri. Nell'ultimo episodio, che risale a qualche anno fa, i malintenzionati avevano forzato la serratura mentre loro stavano dormendo e poi fortunatamente erano scappati, spaventati da un rumore. Il quarto furto che ci fanno a casa, 3 simili questi. Il quarto, eravamo dentro a casa che dormivamo, ci hanno smontato la serratura di casa. L'episodio li aveva terrorizzati e convinti a mettere le inferriate alle finestre, ma a nulla sono servite perché i malintenzionati martedì dopo cena le hanno divelte dalla finestra della lavanderia, zona buia sul retro che si affaccia sui campi, che gli ha permesso di agire non visti. Una l'hanno proprio storta, l'inferriata, proprio per tirarla via proprio dal muro, e l'altra l'hanno svitata, abbiamo trovato le viti per terra. Ed è un furto davvero particolare quello scoperto dai carabinieri di Vedelago durante la perquisizione a casa di un pregiudicato 57enne del posto. Qui è stato trovato un fusto di vino da 25 litri del valore di 100 euro circa, rubato lo scorso 16 giugno a Vedelago in un'azienda vinicola della zona. L'uomo è stato così denunciato. Schianto tra 2 auto nella tarda mattinata di oggi alle porte di Treviso sulla trafficata via Felicent. Nell'impatto una delle 2 vetture si è ribaltata sul fianco lungo la careggiata. Sul posto i vigili del fuoco, la polizia locale e il SUEM. Feriti in modo lieve un 46enne e un 44enne. Parliamo adesso di giustizia nella Marca trevigiana. Confartigianato imprese lancia un vero e proprio allarme. Mancano i giudici, soprattutto in sede civile. Treviso, dice la Confartigianato, ha il record negativo per numero di giudici rispetto al numero di abitanti e imprese. Mancano giudici. L'appello arriva dalla Confartigianato della Marca trevigiana a commento di numeri contenuti nel 4° rapporto sulla giustizia in Veneto, che fotografano un primato negativo di Treviso. Infatti ciascun giudice trevigiano è chiamato a farsi carico di 1836 realtà produttive, in una classifica che colloca la provincia al primo posto fra quelle venete. Parliamo di un primato negativo che la Marca mantiene anche considerando il rapporto tra giudice per numero degli abitanti, uno ogni 18.496, a fronte di una media veneta di un giudice per 13.482 abitanti e una nazionale di 1 a 8.932. Elementi che, secondo il presidente dell'associazione Vendemiano Sartor, rendono la riforma della giustizia civile un tema di stringente attualità nel periodo post-Covid, un elemento centrale per ripensare uno sviluppo della Marca trevigiana. Relativamente al solo ambito civile, infatti, a Treviso opera un magistrato ogni 23.363 abitanti. Ciò vale a dire più del 55% rispetto alla media nazionale, e uno ogni 2.319 imprese, che corrisponde a più del 53% sempre rispetto alla media italiana.
Rispetto alla scopertura dell'organico, in provincia si contano solo 38 giudici civili, di cui 26 ordinari e 12 onorari, contro i 46 previsti in pianta organica. La crisi Covid, conclude Sartor, deve diventare l'occasione per imprimere un'accelerazione ad alcune prassi e modelli organizzativi della giustizia da applicare in futuro, come per esempio il consolidamento della digitalizzazione del processo. Per quanto riguarda la Marca, è urgente per le realtà produttive e i cittadini che gli organici della giustizia vengano celermente implementati. E a proposito di economia e territorio, si è chiusa positivamente la vertenza di Ca del Galletto con l'impegno della proprietà a pagare tutte le spettanze arretrate, un incentivo all'esodo e la rateizzazione del TFR in 6 mesi per i 9 lavoratori licenziati. La situazione non era delle più semplici, ha detto il segretario generale della Filmcams CGIL di Treviso Alberto Irone. Siamo riusciti a gestire questa particolare situazione dettata dalla decisione inaspettata della proprietà di Ca del Galletto, la storica struttura alberghiera di Santabona, di chiudere l'attività alberghiera, e per i 9 lavoratori che abbiamo assistito siamo arrivati alla firma di un accordo che prevede dunque un riconoscimento economico dopo la doccia fredda del licenziamento. Ora per loro, aggiunge Irone, si dovranno aprire dei percorsi di ricollocamento e di formazione. Adesso invece per noi c'è la pubblicità. A dopo. Di nuovo insieme in studio per andare a Conegliano, dove quella di oggi è stata una giornata importante sul fronte sanitario, perché è stata inaugurata una nuova e avveniristica risonanza magnetica, ma è stato anche il momento per fare il punto dei lavori per il nuovo ospedale. La tecnologia è completamente digitale e con la nuova bobina a lenzuolo permette di conformarsi al meglio all'anatomia del paziente. Questa è la nuova risonanza magnetica da 1,5 Tesla, inaugurata in ospedale a Conegliano alla presenza del governatore Zaia, apparecchiatura top di gamma e tra le prime in Italia. Un macchinario da oltre 1.300.000 euro oggi, che porta comunque questo complesso ospedaliero ad essere un punto di riferimento per la provincia che per la regione. Questo è quello che vogliamo, questo è quello per cui ringraziamo la Regione Veneto. La nuova strumentazione consentirà diagnosi più precise. È una macchina che è stata allestita con tutti gli accessori e gli optional possibili, soprattutto per lo studio dell'encefalo, del cuore, dei vasi, della prostata, e quindi ci dà la possibilità di fare delle diagnosi molto precise. Ma il passo in avanti riguarda anche un altro aspetto. Un grosso avanzamento è diciamo, il benessere del paziente. Sapete che la risonanza magnetica crea claustrofobia nel paziente perché è molto chiusa. Questa macchina ha un'apertura di ben 10 cm superiori a quelle delle macchine precedenti. Ma un conto è la strumentazione, un altro è il contenitore, con la conferma che in autunno partirà la gara europea per la procedura di affidamento dei lavori per il nuovo ospedale di Conegliano, operazione da 75 milioni di euro. Ci attendiamo veramente che questi lavori comincino più presto, che il 2021 sia l'anno di inizio dei lavori, che cambierà il volto di questo ospedale, di questa struttura, e ripeto, diventerà un punto di riferimento. Andiamo adesso nel Bellunese. In provincia di Belluno, dove irrompe una tragica notizia arrivata nel tardo pomeriggio di oggi da Levico Terme, perché sulla strada Valsugana ha perso la vita in un terribile incidente stradale Roberto Garbuio. Parliamo di uno degli imprenditori più noti a livello provinciale e non solo sul fronte della pasticceria. Garbuio è uno dei marchi storici di Feltre. Con il fratello Carlo, Roberto era proprietario della omonima pasticceria fino a un anno fa, quando l'azienda era stata ceduta a una dipendente. L'incidente si è verificato oggi pomeriggio, per l'appunto, lungo la Valsugana a Levico Terme. L'imprenditore feltrino era a bordo di un furgoncino che si è scontrato con un mezzo pesante. Nell'incidente è rimasta ferita anche una ragazza di 20 anni che è stata subito trasportata all'ospedale Santa Chiara di Trento. Nulla da fare invece per Garbuio, che è morto praticamente
sul colpo. Sono in grado di mostrarvi le immagini del quotidiano Il Trentino. Ecco, adesso queste sono le immagini del tragico incidente che per l'appunto è costato la vita nel pomeriggio di oggi, lo ripeto, a Roberto Garbuio. Sotto shock l'intera comunità di Feltre. E c'è un'altra tragedia che è avvenuta invece ieri pomeriggio a Santa Giustina, dove è morto un giovanissimo che stava trascorrendo un pomeriggio spensierato, quello che doveva essere un pomeriggio spensierato sulla riva del Piave, il servizio di Tiziana Bolognani. Non ci sono spiegazioni, a 15 anni non ci sono nessun genere di spiegazione. Siamo arrivati che già era successo. A Campo di Santa Giustina il via vai di persone giovani, soprattutto con un fiore in mano, è stato costante e oltre il nastro rosso tra i massi della scogliera costruita a protezione dei campi a sfioro sul Piave, che ieri pomeriggio Alessio Bortoluzzi, 16 anni, tra una settimana ha perso la vita, attonito il paese. Una comunità in lutto, una comunità che fa quadro attorno alla famiglia, una cosa che difficilmente è digeribile da tutti noi, da tutte le famiglie di Santa Giustina. Non possiamo dire che come comunità civile ci stringiamo attorno a questa famiglia per questo grandissimo lutto che ci colpisce tutti. Con gli amici Alessio ieri pomeriggio aveva raggiunto il Molo Rosso, così viene chiamata quella scogliera, e da lì a turno avevano iniziato a tuffarsi per lasciarsi trasportare poche decine di metri più avanti, quando il fondale digrada dolcemente fino a lambire la spiaggia. Era il turno del giovane, quando il masso su cui si era posizionato si è spostato, facendogli perdere l'equilibrio. Alessio è finito nello spazio lasciato dallo scoglio naturale, rimanendo intrappolato fra altri due sassi. Gli amici hanno chiamato i soccorsi e gli hanno tenuto la mano, incoraggiandolo, ma ci è voluto del tempo per riuscire a liberare il ragazzo, che ha esalato l'ultimo respiro proprio quando l'incubo sembrava essere finito. Assurdo, assurdo. Per una mamma penso che c'erano dei genitori distrutti, tante famiglie, anche i bambini che erano con lui, gli amichetti che erano con lui coinvolti. Impossibile da spiegare. Alessio lascia i genitori e due sorelle. I funerali saranno celebrati venerdì prossimo nello spazio antistante il cimitero di Santa Giustina. E c'è da registrare un infortunio sul lavoro stamane in un cantiere edile a Calalzo di Cadore. Un operaio è stato travolto da una paratoia in acciaio utilizzata per fare le colate di cemento armato. L'uomo, in condizioni di media gravità, è stato soccorso e trasportato all'ospedale di Belluno. Per i rilievi tecnici dell'incidente è intervenuto il personale dello Spisal. Il violento nubifragio che ieri sera si è abbattuto su Belluno ha provocato alcuni disagi in varie zone della città. In via San Francesco, come lo scorso anno, si sono registrati alcuni allagamenti e si è rimesso in moto lo smottamento di fango e detriti dal versante che sovrasta il borgo. Disagi ripetuti anche nella centralissima via Garibaldi, dove i canali di scolo delle acque piovane non riescono da sempre a smaltire grandi quantitativi di pioggia, segno che la rete attuale non è sufficiente per affrontare le bombe d'acqua sempre più frequenti. Nella frazione di Visome, infine, allagamenti e detriti alla fattoria del Piave di Rivamaor. Anche in questo caso il problema è relativo all'insufficiente possibilità di smaltimento delle acque piovane. Oltre una ventina complessivamente gli interventi dei vigili del fuoco del comando provinciale per allagamenti di scantinate e taglio di piante pericolanti. Parliamo adesso di un tema centrale per la montagna bellunese, perché un nuovo emendamento in Parlamento, il secondo nel giro di pochi mesi, rischia di sconquassare le disposizioni in materia di grandi derivazioni idroelettriche. Inaccettabile, dice da Roma a Venezia la pattuglia della Lega, che è pronta a dare battaglia. Assessore Votacin, si torna indietro sull'idroelettrico? Ma intanto speriamo di no, però c'è questo emendamento inquietante a prima firma di Bressa, Gian Claudio Bressa, che prevede di togliere alle regioni la gestione delle grandi derivazioni idroelettriche. Il blitz della maggioranza parlamentare, il secondo nel giro di pochi mesi, è fallito e per ora la cancellazione della regionalizzazione delle concessioni di grandi derivazioni idroelettriche è stata di fatto scongiurata, ma il campanello d'allarme è mandato su tutte le furie. Il Carroccio, che ha dato battaglia per conquistare un pezzo di autonomia al pari delle regioni, ha statuito
statuto speciale. Questo credo sia assolutamente grave. Noi comunque valuteremo, al di là dell'emendamento, andremo a vedere le posizioni dei singoli partiti sul voto di questo emendamento, perché ovviamente chi sostiene questo emendamento è contro l'autonomia. Oggi nel quartier generale della Lega Belluno l'out-out è stato chiaro. Chi si dichiarerà a favore di questo emendamento, che approderà al Senato il prossimo 24 agosto, non potrà dirsi sostenitore della richiesta di autonomia del Veneto. Siccome l'energia è una materia concorrente, la Lega, consultati i propri legali, già sa che sul provvedimento possono essere rivendicate eccezioni di incostituzionalità. Per Belluno sarebbe un disastro, dice il commissario provinciale della Lega Franco Gidoni. Ci sottrae la gestione delle grandi concessioni idroelettriche, vuol dire qualche decina di milioni che verrebbero a mancare ai nostri territori, che sostanzialmente sono quelli montani della regione del Veneto, e Belluno ne farebbe la parte del Leone. Ed è tutto, non ci sono aggiornamenti dell'ultima ora. Ci lasciamo con le previsioni del tempo. Grazie per l'attenzione e buon proseguimento di serata. Benvenuti al Meteo, ecco le previsioni per giovedì 13 agosto. In Veneto sarà una giornata caratterizzata da una certa variabilità, non si escludono locali rovesci alternati a pause maggiormente asciutte. Sulle zone montane graduale aumento dell'instabilità con rovesci e temporali da locali a sparsi. Temperature minime tra 18 e 25 gradi, massime tra 30 e 37 gradi. In Friuli Venezia Giulia ci saranno nubi sparse alternate a schiarite con graduale aumento della nuvolosità fino a cieli coperti con piogge e rovesci anche temporaleschi in serata. Sui rilievi nubi sparse con probabili piogge in serata. Temperature minime tra 19 e 25 gradi, massime intorno ai 33 gradi. In Trentino Alto Adige i cieli saranno molto nuvolosi al mattino con deboli piogge, rasserenamenti dal pomeriggio fino a cieli poco nuvolosi. Sui monti nubi in aumento con deboli piogge al pomeriggio. Temperature minime intorno ai 19 gradi, massime tra i 31 e i 33 gradi. È tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.